Easy Go Ma non esiterò a sparare se non mi dai altra scelta Certo puoi spararmi Ma non cambierà nulla Un altro prenderebbe il mio posto La nostra gente si è svegliata E ora niente potrà più fermarci Non costringermi a neutralizzarti Sei Connor, vero? Il famoso cacciatore di devianti Beh, congratulazioni Sei riuscito a trovare quello che stavi cercando La nostra causa è giusta e siamo più di quello che dicono Vogliamo solo vivere liberi Ora basta Non ti capita mai di avere dei dubbi Non hai mai fatto niente di irrazionale Come se spinto da qualcosa Qualcosa oltre il tuo programma Non ti è mai capitato di chiederti chi sei Sei solo una macchina che esegue un programma O una persona capace di pensare Forse è il momento che anche tu cominci a farti delle domande A te la scelta O una persona capace di pensare Attaccheranno Gerico Cosa? Dobbiamo andarcene Merda Grazie a te la scelta